E' un'altra cosa. E' un'altra cosa. Che means that. Scuola means high school, but it also means school in general. Mi piace la scuola. Oh, non solo a me. Avevamo un club. Solo means just. Solo io e te. Solo io e te. Club stands for club. È un grande club. Tu avevi un club? Un is e. Un amico. Un amico. Proprio così io odio Rachel. Era questo il club. Proprio così literally means just like that, but in context is translated with that's right. Io odio means I hate. Comes from the verb odiare to hate. Io odio l'inverno. Io odio l'inverno. E chi altro c'era nel club? Io e Ross. Chi altro stands for who else. Chi altro conosci? Who else do you know? Io literally means I, but it can also mean me, like in this case. Io e te. You and I, or you and me. Non serve indicarmi. Lo sa bene chi è Ross. Indicarmi means to point at me. Comes from the verb indicare, to point. Non indicarmi. Non indicarmi. Bene means really well. Conosco Maria bene. Conosco Maria bene. If you want to study all these phrases later on, we've prepared a free PDF. Click the link in the description below. Dunque, noi siamo stati insieme per quasi due anni e tu non mi hai mai detto niente. Noi siamo stati insieme means we dated. Comes from the verb stare, to stay or to be. Io e Martina stiamo insieme. Io e Martina stiamo insieme. Mai is never. Non mi chiami mai. Non mi chiami mai. Tu stavi con lei. È il nostro patto. Tu stavi con stands for you dated. Comes from the verb stare con, to date. Io stavo con lei. Io stavo con lei. Patto is packed. È un patto. È un patto. Ma andavamo a scuola, non era certamente per sempre. Ma means but. Ma perché? Ma perché? Andavamo. Literally means we went, but in context it can be translated with we were, like in this case. Per sempre means forever. Amici per sempre. Amici per sempre. E allora perché c'era scritto eternità? Perché means why. Perché stavi con lei? Perché stavi con lei? Eternità is eternity. Per l'eternità. Per l'eternità. Senti, Rachel, mi dispiace tanto io. Senti means listen. Comes from the verb sentire, to listen. Tanto means really. Mi piace tanto. Mi piace tanto. Do you enjoy learning Italian while watching funny videos like this one? Well then, you definitely need to check out the Fluent2 app, where you will find plenty of real-life content in Italian, such as movie trailers, video clips, interviews, songs, and much more. Click on the link in the description below and start your 14-day free trial today. Il motivo per cui divenni socio-fondatore del club era che ero follemente innamorato di te. Divenni means I became. Divenni il manager. Socio-fondatore is founding member. Lui è un socio-fondatore. Lui è un socio-fondatore. Innamorato di means in love with. Comes from the verb innamorarsi, to be or to fall in love. Ovviamente non fu una bella mossa. Mossa is move. Una mossa rischiosa. Una mossa rischiosa. Ma se ci pensi bene, il club io odio Rachel, in realtà era il club io amo Rachel. Pensi is you think about. Tu pensi a Barbara. Tu pensi a Barbara. Io amo means I love. Io amo il cioccolato. Io amo il cioccolato. Però si chiamava io odio Rachel, il club. Si chiamava means it was called. La scuola si chiamava De Pretis. La scuola si chiamava De Pretis. Great. Now let's test your knowledge by watching the video without subtitles. Comunque, io voglio che tu sappia che mi dispiace per tutto quello che ti avrei fatto a scuola. Oh, non solo a me. Avevamo un club. Tu avevi un club? Proprio così. Io odio Rachel. Era questo il club. E così vi riunivate addirittura in gruppo per odiarmi. E chi altro c'era nel club? Io e Ross. Non serve indicarmi. Lo sa bene chi è Ross. Buoni. Dunque, noi siamo stati insieme per quasi due anni e tu non mi hai mai detto niente. Tu stavi con lei. È il nostro patto. Ma andavamo a scuola. Non era certamente per sempre. E allora perché c'era scritto Eternità? Senti, Rachel, mi dispiace tanto. Io... Io ero soltanto un ingenuo studentello. E il motivo per cui divenni socio... Fondatore. Hai ragione. Socio fondatore del club era che ero follemente innamorato di te. Ovviamente non fu una bella mossa. Ma se ci pensi bene, il club Io Odio Rachel in realtà era il club Io Amo Rachel. Però si chiamava Io Odio Rachel il club.